Ok raga, ci siamo. C'è da dire che ho preso anche Lucas Mai, difensore centrale giovanissimo del Bayern Monaco, che è di buona prospettiva. Ora abbiamo una squadra un po' rimaneggiata, nel senso di giocare Don't Care come mediano e, e Restos in difesa, il posto di Jedval che è infortunato, e anche Lars Bender. Devi partire. Ah, l'area non è disponibile, sì, giusto. Ok. Ah, mi sono dimenticato di fare i calci d'angolo, allora, vabbè, spero di non avere problemi contro sta squadra, sinceramente. Allora, parla la squadra, energico, divertitevi, queste c'è, bisogna vincerla, eh. Non vedo di iniziare. Vai. Allora, aspetta un attimo, però, miglioriamo un po' di cose. Aspetta, ma puttana miseria. Allora, velocità fra le fasi salienti, mettiamo veloce. Molto veloce. Ok. Azioni chiave, replay, mettiamo 2D, qua mettiamo regista, audio sì, e ok. E perché l'audio si sente così? C'è qualcosa che non quadra, dopo lo sistemiamo l'audio. Aspetta un attimo, qua però voglio altre cose. Allora, qua mettiamo altri risultati, qua mettiamo sommario così vediamo, ok, e qua invece la classifica quando ci sarà. Tanto qua prendiamo di offensivo e vai. Contro questi bisogna vincere. Incoraggiamoli, dai fioi, su. È vero che c'è, insomma, la prima partita è sempre difficile, anche la... Io penso che poi non si senta l'audio. Oh là. Aspetta, però così è un po' troppo. Aspetta. Tanto è troppo veloce. No, scusate, raga, one moment. Eh, media velocità. Io farei così. Però un attimo. Posso uscire un attimo? Facciamo questa. Togliamo l'audio e lo mettiamo dopo, scusate. Panico, va bene, don't care. Bender. Diluvia, ragazzi, diluvia. Vai Dolber subito al debutto, gol. 1-0 Leverkusen, molto molto bene. Molto bene. Eccolo qua, grande 2D, ma saltiamo, insomma, vediamo solo i gol belli. Vabbè, questa la vorrei vincere abbastanza tranquillamente, sinceramente, con tutto il rispetto. Tanto Casper punisce subito. Eccoci qua, vai Brown. Vai Leone, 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 mettila in mezzo, Leone, mettila in mezzo, Leone, bravissimo, boom. 2-0 subito, la premiata di Tabele Dolberg. Molto good, molto good. Forse possiamo velocizzare ancora un pochino perché purtroppo insomma siamo... Per registrare ci vuole anche... Ciao, vai. Vediamo, speriamo di capire. Qua possiamo andare già sul controllo, cerchiamo di non sprecare le forze. Dolberg. Bene, attenzione, Pendel. Che trave! Mamma mia ragazzi, che Leverkusen. Sarà anche una partita di coppa così, dove siamo iper favoriti, però va bene. Va bene, va bene, va bene. Perché il prossimo è già lo Schalke, purtroppo, molto sfortunati. Adesso mettiamo l'audio, però dobbiamo abbassare un po' perché sennò ragazzi veramente l'audio fortissimo. Comunque Casperone, raga, le interviste faccio solo, diciamo, faccio vedere solo quelle importanti. Ecco, faccio vedere chi era oggi perché ecco una cosa che volevo dire
L'unico, diciamo, tra virgolette bonus che mi metto non è proprio un bonus, perché nella realtà c'è, purtroppo qua non capisco perché è più difficile. Tipo, non so, vado via da Leverkusen, vado al Milan per dire, se ho dei giocatori che sono nello staff preferito, c'è Marco che si trovano bene con me, chiaramente pagandoli, me li porto via, tipo non so, vado al Milan, Dolberg, staff preferito di Marco, questa cosa posso farla solo come si dice con due giocatori, chiaramente non con tutti perché sennò smantella una squadra, e li pago la cifra che valgono e me li porto via. Ecco, quindi questa è l'unica cosa che voglio fare, perché in realtà non capisco perché qua non ci sia sta cosa. Per il resto non ci sono bonus, quello che perdo perdo, i soldi sono quelli che ho e non posso mettere niente. Ok, tra poco facciamo qualche cambio così proviamo anche nuovi giocatori. Poi comunque ragazzi, ci si deve anche divertire, su YouTube è più difficile fare la serie, quindi pensavo di mettere almeno questo, che così ripeto, il mio zoccolo duro me lo porto anche via, insomma. Chiaramente solo con due giocatori posso farlo. E devono avere staff preferito veneziano, se no no. Per concentrarsi. Adesso da poco facciamo i primi due cambi. Però senza audio è veramente una palla, they don't care. Vai, Vendel, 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 boom! Mamma mia, Casper. Per poco del Berghino. Ok, ora primo cambio, proviamo Arthur per Aranguiz e vediamo come gioca questo porcone. E poi mettiamo Clivert per Brand. L'ultimo cambio lo facciamo dopo. Purtroppo non ho attaccanti in questo momento. Speriamo di poterlo registrare perché... Ok. Una squadra bella giovane comunque, sono contento di questo. Vai, sta veramente diluviando, eh? Clivert, Arthur, Dolberg, un po' di Ajax adesso. Attenzione, vai Arthur, ho molta fiducia in Arthur. Bello questo, mamma mia che roba! Madonna che si è inventato Arthur per Leone Bailey. Bravi ragazzi. Ottimo 3-0. Ultimo cambio. Mettiamo Bellarabi per il proprio Bailey e cominciamo anche ad elogiare i primi giocatori, che mi serve proprio per elogiare i giocatori giusti che mi interessano. Devo entrare nello zoccolo duro, sicuramente Bailey e Dolber sono tra i primi due. Mamma mia, diluvio sempre più incredibile qui in Germania. Kluivert, Arthur. Comunque Arthur che si è fatto un assist devastante. La cosa è mighese, la cosa è mighese. Attenzione, Wimmer, questa no, nostro errore, boom, bravo Leno. C'è la difesa del punto debole, chiaramente lo sappiamo, è così. Però farei bene anche i cambi, non so se in Germania 12 cambi, non penso però. Arthur. Subito detta i tempi Arthur. Però sì, inseriamolo piano piano Arthur. Mamma che diluvio. Speriamo che sia un attore bagnato, un attore fortunato. Siamo all'81esimo. Occhio. Madonna, che cagatissima qua del Paderborn. Ecco, molto veloce. Questo possiamo anche renderlo così. Ed espulso qua Barrels, che se ne va sotto la doccia e godo. Un gran godimento qua per il talentissimo. Ciao, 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 ciao. Che è finita e si comincia bene con un buon 0-3 in coppa. Passiamo al prossimo turno che però ci vedrà subito lo Schalke e questa cosa proprio non mi piace tanto. Bender ha giocato benissimo comunque, molto bene. Casper. Cioè tanto Leverkusen, cioè diciamo che alla fine non ho fatto una super rivoluzione, dai, pensavo un peggio. Penso tanti giovani, quello sì. Piano piano. Andiamo a casa, andiamo a casa, andiamo a casa. Perfetto, si va a vincere. Paderborn 0, Leverkusen 3, prestazione perfetta. Però insomma, contro una squadra decisamente alla nostra portata. Dolberg.
Complimenti per l'ultima partita. Grazie mister. Ok. Vediamo, perfetto. Ragazzi, formazione, aspetto, ripeto, non voglio mettere tutti, cioè come si dice, i nuovi acquisti, voglio un attimo farli ambientare. Energico. Impressionatemi. Vai. Inizia la Bundesliga. Obiettivo quarto posto. Che vogliamo entrare in Champions e con tutti gli investimenti che abbiamo fatto, per quanto giovani, comunque tanti medi, dobbiamo fare. Forse le parole di Veneziano nella conferenza stampa prima della prima partita di Bundesliga. Subito Ranguiz, mamma! Bisogna vincere con l'Hoffenheim, però purtroppo si è fatto male Vitinho 3 settimane fuori. Io durante la partita vi aggiorno su quello che succede durante la settimana, vi faccio vedere la settimana, veramente, diciamo, un video di 72 ore. Don't care, recupera palla per un attimo, poi la perde. Occhio, lunga, invece no, aia. Gol dell'Hoffenheim, Andriy Kramaric. Non ci voleva sto gol. Perché sto lì? Boh, non capisco Stefanesi. Incoraggiamoli però. 1 o 2 micidiale dell'Hoffenheim. Oh, vaffanculo anche i replay. Ciao. Solo ti coglioni. Mamma mia che inizio difficile. Inizio veramente complicato in campionato, non me l'aspettavo onestamente. Dolberg, Kasper per Leone, comunque fino... e vaffanculo. Dai Brian, dai. Comunque Lautaro non può giocare fino a settembre, non so il perché, avrà una squalifica forse, non lo so, solo che non può giocare fino a settembre. Quindi siamo solo con un attaccante. Fuori straordinari Dolberg. Kasper Leverkusen arrabbiato. Vai Wendel. Ah, peccato. Dopo la difesa del punto debole si vede. Quest'anno va così, soldi hanno voluto spendere per questi giovani qua. Dolberg, Julian, Wendel ancora, Dolberg. Stiamo giocando bene adesso. Ancora belli scatenati adesso Leverkusen, però stiamo addirittura perdendo con 2 gol subito dopo da Polli. Fa vabbè, ma se non è fallo questo, però dai, comincia il cupolotto, capito? Purtroppo l'altro mio pupillo, che è De Ligt, l'ha comprato il Milan. Sono contento da una parte, fatalità poi il Milan, però deve servito come il pane che De Ligt. L'Ajax comunque ha venduto tutti. Appassionato, dai, un assente Leno. Vai. Solo che sono 2 punte, non sarà facile. Dai ragazzi, dai. Mettiamo Arthur, che Arthur può creare gioco. Ok. Teniamo così intanto. Vai ragazzi. Vediamo se Arthur può magari trovare il bandolo della Matassa. Attenzione, Kaderbeck. Leno. Anche perché la prossima è col Dortmund, non vorrei cominciare con 0 punti in 2 partite. Vai Leon. Kasper per Bailey. 2-2. Grande rimonta. Dolberg, Bailey ragazzi, sono i miei giocatori, li amo troppo. Sono giocatori che mi porterò ovunque probabilmente. Wendel, they don't care. Ottimo.
Attenzione Kasper per completare la rimonta. Kasper! Dolberg. Mamma mia ragazzi. È un po' un bug, il bug del gioco. Mamma mia. Gente, abbiamo Wendel che è stanco, mettiamo Lukaku, ma prestazione sublime di Wendel. E basta purtroppo, vai. Cerchiamo di tenere, sarebbe importante, cazzo, ribaltarla così. Serrate le fila, raga. Mamma mia, come per Dolberg in Germania, ragazzi. E ancora Kasper, no, illegale Dolberg, illegale Dolberg. Inizio sublime. Julian Brandt, Bailey e Dolberg. Da pupilli. Anche Julian ragazzi è un gran giocatore. Ribaltato un 2-0 così. Stiamo calmi però, ribaltato un 2-0 in maniera sublime. Perché se Dolberg viene raffreddore sono cazzi. Bailey. La difesa chiaramente da rivedere, l'allenerò un po' sulla difesa perché... Lukaku. Lukaku è stato bene in campo, che vinciamo 4-2. Guarda la squadra, energico. Vi riempite d'orgoglio, cazzo. Bravi raga, bravi raga. E Dolberg ancora. Complimenti per l'ultima partita. Beh sì, direi abbastanza. Io faccio vedere le... Ma perché si... Oddio, perché si vede così? Ok. E anche Leone. Sì. Ok, aspetta però anche ragazzi, Wendel. Perfetto. Mettiamo a posto l'allenamento. Allora, adesso una tattica, mettiamo anche qua tattica partita. Dopo facciamo due di difesa, ce li spariamo. E uno a livello alto. Raga, ho cambiato skin perché ho voglia di cambiarla. Comunque ho messo Arthur, per il resto della formazione manteniamo la stessa, siamo contro il Borussia, quindi sarà dura. Mi sto scaricando anche dei kit, delle robe. Centesima partita. Tentata la partita. Ma non c'è Royce. È facile. Non voglio rischiarlo. Ok raga. Purtroppo i kit sono estetici nelle barre delle informazioni perché dopo qua noi li vediamo che sono purtroppo così. Aspetta però qua, no aspetta, appena possibile però mi cambio che è un po' più di roba da poter selezionare. Yarmolenko, attenzione siamo contro il Dortmund, raga. Schürrle. Occhio, prima in casa mi piacerebbe fare una buona prestazione, però siamo contro una squadra molto forte, Dolberg. Vediamo al primo minuto Arthur, they don't care. Bamber, Arthur. Errore di Arthur. Nord che era da Schürrle, bravissimo. Occhio. Gol del Dortmund, Yarmolenko. Bel gol del Borussia. Vediamo se possiamo qua cambiare. Allora qua potremo mettere classifica. Umido così, qua mettiamo altri risultati, qui ci vediamo le magliette originali, ok, perfetto, qua c'è il meteo e qua possiamo mettere, no le formazioni ma le pagelle, ok, anzi facciamo così,
Ok, così una bella visuale. Qua mettiamo altri risultati. Perfetto. Molto good. Però stiamo perdendo. Coraggiamoli. Mi piacerebbe perdere la prima in casa, però il Borussia è il Borussia, eh? Ocio. Dai Leno. Dai Leno, che cazzo. Bravo Redonker, vai Bender. Arthur. Vai Julian. Julian bellissimo per Beley. Beley! Non ci credo. Non ci credo, che palo interno. Anche sfortunati qua. No, che cagata, Yarmolenko. Missile di Daoud. 4 gol in 2 partite, non va bene. Borussia Show. Che non ho i soldi per un difensore. Non ci voleva questa. Non ci voleva. Leon. No. Dai. Arthur. Bender. Tanti errori di Bale, lo levo, guarda, lo levo. Oggi Bale, cioè i giovani possono anche sbagliare le partite. Non mi è piaciuto per niente, a parte il palo. Tanti errori, dai subito, zittiscimi Bale. Che cazzo. Vabbè, siamo all'inizio, ci può anche stare, però tanti gol prendo. Arthur. Bravo Bender. Arthur ancora per Dolberg. Fallaccio, espulso, buttalo fuori, cazzo. Niente. Aggressivo. Sì, mi aspetto qualcosa di diverso. Dai Fiori, dai. Ma dai, ma dov'è il fallo? Niente, Bale oggi disastroso. Siamo Bellarabi. E proviamo la pazzia Koric. Magari un giovane come Koric può dare qualcosa. È una squadra veramente giovanissima, lo so. Questo è un po' il rischio, però voglio provarci. Progetto Leverkusen. Ma cosa vuoi fare? Bravissimo. Vai Bellarabi. La perde subito però. Bravo Dedon. Koric. Kasper. Julian. Bravissimo, dai Wendel, che Wendel è un bellissimo giocatore. Wendel. Anche Dolber oggi non è in butta una. Mettiamo Kluivert per Julian. Tutto per tutto. Però ormai insomma la sconfitta c'è. Non è sempre Natale purtroppo. Vai Bellarabi, metterei no, non vedrà più il campo sto stronzo. Mamma mia, ma che roba è. Sporo lo vendo e mi compro un difensore, cazzo. Dai Bellarabi, la mette in mezzo.
Ci sto pensando ragazzi, perché è veramente delusissimo da avere Arabi, anche se solo una partita è orrenda. Dai, per favore, Bellarà. Dolberg. Non meritiamo di perdere assolutamente, però Kluivert. I don't care. Koric. Bellissimo Dolberg gol. Siamo ancora vivi, dai cazzo. Grande Koric. Dolberg un cecchino come al solito. Si sono svegliati tardi. Un difensore devo prenderlo però, Bellarabì già informato. Bellarabì vergognoso, comunque. Mamma mia. Va bene. Non sono felice del risultato, cazzo. Peccato. Bellarabì fuori 3 giorni. Qua ragazzi, terza giornata di campionato, il mercato di riparazione non ha potuto fare niente, Alario torna il 21 settembre di nuovo giocare, cioè diciamo convocabile. Non so il perché, torna anche Bender, rimettiamo Aranguiz al centrocampo. Jadval ancora non c'è, ho già in mente qualcosa per gennaio, però intanto andiamo così. Il Cume ha già delle cose in mente. Vai raga, questa è da vincere. Questa bisogna vincere assolutamente. Brand. Subito fallo. Vergogna pure. Bender ci arriva, non so come, però comunque palla del Magonza. Bender mi sta piacendo molto. Ok, bravissimo Julian. Dolberg, come si è ambientato Kasper. Come si è ambientato Kasper. Molto bene, 1-0, ma è chiaro che è ancora lunga la strada. E che voglio dare la prima gioia alla mia tifoseria di casa, alla Bay Arena di Leverkusen, ventilato 21 gradi centigradi. Oddio, questo è quello che non deve succedere. Dolberg ha preso una botta e non ho cambi in questo momento. Questo è il rischio di avere solo 2 attaccanti. Molto bene. Speriamo di rientrare presto il nostro caro amico Dolberg. Sì, vabbè, ciao. Bendel. E Leon. Ora Bendel è fortissimo. Grande Bele anche di testa. Chiaramente quest'anno non siamo da campionato, l'obiettivo ripeto è la qualificazione alla UEFA Champions League. Mamma mia, palo scandaloso. Leone. Un peccato. Bender! 3-0. Molto bene. Finisce il primo tempo. Continuate così. E chiudiamola, chiudiamola. Non serve dire niente, quando si gioca così bene possiamo solo che ammirare. Attenzione Kluivert che deve giocare ad attaccante, non è propriamente il suo ruolo, si vede.
Sentite i fischi bellissimi. Occhio, roba nostra, Leno non c'è. E se non prendiamo il nostro gol non siamo contenti. Tattiche. Mettiamo Arthur. Proviamo un Vitigno. Per dare un po' di riposo anche a questo che... Scusa un attimo. Mamma mia. Deve imparare molto il ruolo, eh. È un giovane che ho preso, speriamo bene. No, ancora non speravo avesse già imparato almeno un attimino di più, non dico verde acceso ma verde un po' più chiaro, invece è ancora sul giallo. Vabbè, con calma. E neanche la 3 settimane di infortunio ci sta, non ha potuto allenarsi, quindi sì, in realtà è per quello che non è cresciuto. Ragazzi, sveglia però un po' calati nel finale. Vitigno ci prova. Leone. Kluivert, bravissimo per Julian, mamma mia, bravi ragazzi, bravi. Molto bene. Attenzione Bender 1. Leone. Bender, mamma mia. Andiamo a casa, dai. L'ho dominato, peccato sempre per sti gol subiti, non so, tornare Jetval. 8 gol, mamma mia. Dai, andiamo a casa, Andiamo a casa ragazzi, grazie. Bravo Wendel, fenomenale Wendel. Vitigno. Grande Vitigno, me lo godo Vitigno, bene. Vitigno, che spot! Attenzione Bender! Ottimo Leverkusen comunque. Bellissimo. Julian Bailey. Brand Bailey. Julian Leon. Leverkusen veramente a livello offensivo devasta. Buon 4-1, comincia male l'avventura di Veneziano. Molto bene, molto bene, molto bene. È infortunato 5 giorni, Vitigno debutta. Qua sempre complimenti per l'ultima partita. Andiamo a fare anche Wendel, assolutamente, mi sta piacendo tanto Wendel. Ok, e chiaramente anche Julian che è qualcosa che va al di là. Buono raga, prime partite andate. Qua sei un po' incazzato. Ecco, non vuole ok, grazie. Bene, già mi sono giocato un po' di Julian. Raga, saluto del comandante veneziano. Siamo quarti in Bundesliga dopo 3 partite. Buon inizio. Ciao!